Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi, e tu lieta e pensosa il limitare di gioventù salivi. Sonavan le quiete stanze e le vie d'intorno al tuo perpetuo canto, allor che all'opre femminili intenta sedevi assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi. Era il maggio odoroso e tu solevi così menare il giorno. Io gli studi leggiadri, talor lasciando e le sudate carte ove il tempo mio primo e di me si splendea la miglior parte. Tin sui veroni del paterno stello porgea l'orecchio al suon della tua voce e dalla man veloce che percorrea la faticosa tela. Mirava il ciel sereno, le vie dorate, gli orti, e quinci il mar da lungi, e quindi il monte. Lingua mortal non dice quel che io sentivi in seno. Che pensieri soavi, che speranze, che cori, o Silvia mia! Quale allor ci apparia la vita umana il fato. Quando sovviemmi di cotanta speme, un affetto mi preme, acerbo e sconsolato. E tornami a doler di mia sventura. Oh natura, perché non rendi poi quel che prometti allor? Perché di tanti inganni, figli tuoi? Tu pria che l'erba inaridisse il verno, da chiuso morbo combattuta e vinta, perivi, o tenerella, e non vedevi il fior degli anni tuoi. Non ti molceva il core la dolce lode, or delle negre chiome, or degli sguardi innamorati e schivi. Né teco le compagne di festivi ragionavan d'amore. Anche peria fra poco la speranza mia dolce. Agli anni miei anche negaro i fati la giovinezza. Ahi, come passata sei, cara compagna dell'età mia nova, mia lacrimata speme. Questo è quel mondo, questi diletti, l'amor, l'opre, gli eventi, onde cotanto ragionammo insieme, questa la sorte dell'umane gente. All'apparir del vero, tu, misera, cadesti, e con la mano la fredda morte ed una tomba ignuda mostrasti di lontano.